In, fuori l'aria, traziono l'elastico, spalle bene aperte, in e fuori l'aria, ultimo, in, fuori l'aria, tiro, inspiro, fuori l'aria, rilasso, ripetiamo l'ultima volta ed eseguiremo dei piccoli bounces, dei molleggini con le braccia. Inspiro su, fuori l'aria, fletto i gomiti, traziono l'elastico, gomiti fermi, aperti quanto le spalle, piccoli molleggini, es, e due, spalle basse, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, e che bei tremori, nove, e dieci, ristendo in alto, e rilasso.